Questo è il castello del traditore del re Ragazzi, non c'è tempo da perdere, sono stato convocato dal big re nel big castello Ha detto che mi deve parlare assolutamente Oddio, spero di non essere finito nei guai Loco, signor re, per favore, sia buono nei miei confronti, non ho fatto nulla Ho cercato di arrestare i traditori e sono stato fedelissimo alla corona Almeno, spero, vediamo, vediamo cosa ha da dire il re Oh, aia, eccomi Signor re, loco Endal Entra pure dentro il castello Signor re, vostra maestà Certo che sei in basso, non riesco a meterti Ma tu sei in basso, cosa vuoi? Ti piace il mio trono? È stupendo, guarda il castello del re, è veramente bellissimo Allora, cosa voleva signor re, mi dica Allora, devo dire le due cose importantissime Uno, non si merita nessun premio Perché? Cosa? Perché hai fatto scappare i criminali Vabbè, però li ho arrestati, ho lavorato una giornata intera per portarli in prigione Dopo due giorni Capito, ma non è colpa mia questo, scusa È colpa di chi ha progettato le prigioni Eh? Colpa mia quindi? No, no, la progettate per la faccia, sono sicuro No, no, ok, ok, va bene Non voglio la ricompensa, però Ok, perfetto Allora, siccome si deve sdebitare con me Ha una missione Ok, sentiamo È successa una cosa un po' brutta, diciamo Cosa è successo? Mi hanno rubato tantissimo oro Ma no, è qua, lo vedo Non questo, altro oro Ma scusi, quanto è ricco lei che ha tutto questo? È un ricchissimo io Ah, ok, e chi gliel'ha rubato? Buddy Buddy, il traditore Esatto, proprio lui Devi trovare la sua base e riprendere tutto il mio oro E che cosa ne faccio di Buddy? Non lo so, mi sembra l'oro a me Lo rivuole vivo o morto? Non lo so Ti pensierò io a quello Ok, va bene Allora vado a prendere l'oro? Ma dov'è la base? Lo sa lei Non lo so Ah, bene Ah, wow Vabbè, ma vengo pagato almeno per questo lavoro Va bene, signore Meno male che io sono fedele alla corona, eh Meno male Ok, quindi dobbiamo trovare la nuova base di Buddy Buddy, il traditore Che a quanto pare ha rubato tutto quanto l'oro di re loco Bene, andiamo a esplorare Vediamo dove potrebbe essere Andiamo verso casa di Buddy intanto Eh, intanto per cominciare Devo riparare le mie litre di tasca mia Con le membrane del Phantom E 19 livelli Ecco appunto Per non parlare poi di tutti quanti i razzetti Vabbè, c'ho la farm di Creeper Però Comunque, cioè Loco potrebbe pagarmi almeno Quindi cerchiamo di capire più o meno Dove si trova la base di Buddy Perché io non ne ho la minima idea E nessuno lo sa ancora, credo Qua c'è la casa di Favij Casa di Steph e Fere Ok Che è ritornata intatta Casa di Xiao Casa di Franci Di Nat Di Sbrizer Questa non ho ancora capito che cos'è sinceramente Cioè Boh Ci sono delle costruzioni a caso Qui invece abbiamo Tutta la zona della Big Manilla Non penso si sia Messo qua nelle vicinanze Perché altrimenti Oh, c'è anche il labirinto Perché altrimenti ovviamente L'avrebbero subito arrestato Quindi per me è molto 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 lontano Vediamo Ha detto che ha rubato L'oro di Loco Per aver rubato l'oro di Loco Secondo me è vicino Casa di Loco E Casa di Loco è qua Questo qua è il suo fiume di bambù Cioè di canne da zucchero Che è totalmente inutile Potresti tranquillamente fare Una farm Re Loco Tanto tu sei bravo con la Redstone Che cosa ci vuole a fare una farm Di bambù Cioè sono capace pure io Me l'ha insegnato Marci Figurati se non ci riesce Re Loco L'onnipersente L'onnipotente L'onniscente Eh, qua si sta facendo notte E io non vedo nulla di strano Forse è meglio tornare Oh Oh mio Dio Fermi, fermi, fermi L'ho trovato veramente E quello è il castello di Buddy Il traditore Cosa c'è qua? È ancora tutto in fase di costruzione Quello è il suo standardo? Ma cos'è? Ha modificato un villaggio Mi sa Mi sa che ha modificato il villaggio Di qualche villager Oh mio Dio Quello è l'oro di Loco No, non ci posso credere Buddy Buddy, non pensavo Che fossi un traditore del genere Guarda quanti letti Perché così tanti letti? Uno, due, tre, quattro, cinque Mi stai dicendo che ci sono Ben cinque traditori In questo regno? Non è possibile Ok, è notte E quindi devo cercare di non farmi sentire Pappagallopoli Che cosa cavolo è questo posto? Ragazzi, è la prima volta che lo vedo Questo è il castello Del traditore del re Di Buddy È il suo nuovo regno Lui ha deciso Di non seguire Le regole della corona E ha creato un suo Regno Totalmente Diverso E nuovo Mamma mia È il trono Quello è il trono del re cattivo E quello è anche Tutto l'oro di Di Loco Cosa? Allora, intanto Perché ci sono gli zombie? Questo vi fa capire che questo qua Non è un posto sicuro Quindi tanto vale Restare dalla parte di Loco Perché altrimenti qua ci muori Ma per quale motivo C'è lo stendardo di Bella Faccia? Nel regno del traditore? Mi stai forse dicendo che Bella Faccia È un traditore della corona? Aspettate, facciamo così Vado a prendere Delle torce Ci saranno delle torce Qua da qualche parte? Beh, in ogni caso La missione di Loco Era una Ovvero quella di rubare Tutto l'oro di Buddy Che in realtà è l'oro di Loco Oh no, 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 no È entrato Porca miseria Mi devo dare una mossa Mi devo dare una mossa Devo distruggere il trono di Buddy Lui non è il vero re Sì, sì, sì Lo devo riportare tutto quanto al re Loco Messer Kendall Oh mio Dio Dite che mi ha visto Messer Kendall Io sono dietro di lei La vedo Oh, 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 oh Oh mio Dio Ma che cavolo Buongiorno Lo sa che lei non è il benvenuto Qua dentro Cosa sta succedendo? Mi lasci stare Mi lasci stare Io sono costretto ad ucciderla Lo sa Buddy Hai una corona Buddy Buddy Come fai ad avere una corona nera? Tu hai una corona nera È una maledizione È una storia lunga Ma tu te ne devi andare No, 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 no Lasciami stare Non ci provare Buddy Fermo Fermo Buddy Buddy, questo è l'oro del re Questo è l'oro del re Non puoi provartene No, no, no Vai via Lasciami stare Sei soltanto un traditore Buddy Sei un traditore Vai via Vieni qua Non mi puoi attaccare Perché non posso attaccarti Sei nel mio territorio Vattene Ma ti rendi conto Di che cosa stai facendo? Eh? Ecco, questo è quello che meriti Mi vuole distrutto Questo è quello che meriti Aia Vai via Ok, ok Vai via da qui Vado via Vado via Ma perché ti sei messo contro la corona? Perché? Perché questa corona è più bella Vabbè, non significa nulla Gli amici, l'amicizia È bella Sì, ok Dove sei finito? Bella è bella Oh mio Dio No ragazzi, me ne devo andare È impazzito È totalmente impazzito Buddy Ha creato il suo regno E adesso ci vive da solo Oh, forse no Ho visto uno standardo di bella faccia Loco Loco Reloco Sì Oh mio Dio Reloco, sono tornato Porto buone notizie Buone e cattive notizie Sono contento, mi dica Eh, Reloco Mi dica, mi dica Ma tu lo sai che il tuo nome significa Il Repazzo Se lo traduci Lo so È bellissimo Ok Repazzo Ok Allora, ascolta Buone e brutte notizie Oh, anzi Tante buone Una brutta Ho trovato il nuovo regno di Buddy Ok E credo si sia alleato con bella faccia Quindi Non c'è da fidarsi del pollo Bella faccia? Sì, perché c'erano i suoi standardi nel regno Non lo so Ti avevano già avvisato Ti avevano avvisato Nove blocchi Oh, di Smeraldo Grazie Ok L'hova più bello Un'altra brutta notizia Quale? Non era solo una, quella brutta? Non te l'ho ancora data La brutta notizia è che Buddy è diventato il nuovo re cattivo Ha una corona nera sulla testa Cosa? Sì, c'è un'altra corona nel mondo Ed è nera Più bella di questa? Io non mi permetterei mai Di dire una cosa del genere Non l'ho neanche pensato No, non va bene questo Eh, lo so che non va bene Infatti Guarda Allora, re loco Se tu mi paghi Cento blocchi di diamante Giuro solennemente Che gli taglio la testa E prendo la sua corona E te la do Ne puoi pure andare Ah, non ce l'hai Cento blocchi di diamante? Cento blocchi di diamante? Ma lei è pazzo? Eh, vabbè Però scusa Vado contro un re Vabbè Come preferisci Ok, me ne vado Ho fatto la mia missione Grazie Ciao Arrivederci Arrivederci Mi chiami quando le serve di nuovo Il mio aiuto Ciao Arrivederci Beh ragazzi Tutto sommato È andata abbastanza bene Sono stato pagato Eh, ho visto la nuova corona Bellissima di Buddy Mamma mia La corona nera ragazzi Quanto mi fa gola La vorrei io Da, da, da Io non sono un traditore della corona Non prenderei mai la corona nera E non tradirei mai loco Ok Marcello A quanto pare tu ormai sei mio Perché Buddy si è trasferito Eh, questi nove blocchi di Di smeraldo Però adesso li mettiamo qua Dai così almeno Eh, poi li riposo in banca Beh ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Mi raccomando Lasciate un super mi piace E se avete dei consigli O dei segreti Se voi conoscete meglio la storia Perché guardate i video di tutti Ovviamente Fatemi sapere qua sotto Nei commenti Così mi informate E mi parlate Di cosa sta succedendo Nel regno di loco Dal vostro Kendall è tutto Noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao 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 Ciao